Per Fiermonte Forza all'angolo rosso Marino, all'angolo blu per la Forti Dudo Massimiliano Porreca. Scesi benvenuto. Prima ripresa. Grazie. Grazie. Scusate. Scusate. Bravo. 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 Reattivo. Reattivo. Tutti i spostamenti. Oh. Vai. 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 Preparato. Sì, vai a sinistra! Dai, dai, dai! Giappe un dietro! Giappe un dietro. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Troppo sinistro, lì! Vai! Seconda ripresa Sì, vediamo E' chi so' adesso, Massimo Va bene, va bene, dai C'è, c'è C'è Gli avanti Chi dico il braccio Bravo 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 Ma mi capito? E dai Non aspettare che parte lui Dai, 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 dai Sotto Sotto, più convinto Ecco E' noto come mezza giornale E' sopra Sopra sotto, via Dai Oh, metti sto calcio sinistro E' incinta sulla gamba tua Dai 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 Bravo E' vero E' ridata la tua Bravo Su Metti dentro il suo cavolo Metti dentro il suo cavolo Adesso Questa è la mia Questa è la mia Questa è la mia Questa è la mia Vieni la seconda ripresa Vai via, vai via. Vai via. Vai via. Vai via. Andisci, vai via. Non ci ha buzzato. Bravo. Bravo. Vito. Bravo. Va bene. Oh, oh, oh. Guarda, guarda, guarda. Dai, ma, dai, ma. Ho vinto, ma. Vieni, ho vinto. Vai, Mattia. Vai, Mattia. Gira, gira. Visto che è così. Piano piano. Piano piano. Certo. Dai, dai. Ho vinto. Gaccio, gaccio, dai, bravo. Mani da, vinto e due. Dai, dai. Bravo. Un e due. Un e due. Bravo, passi, gaccio. Bossa, passi. Bene. No, così, bene. Viene la schiappa da parte. Forza, forza. Guardalo. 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 Compi. Ehi. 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 Poi ho perso che hai vinto. Non ci ha più a te. Ma, Mattia. Si ha capito, Mattia. Vincere ai monti all'angolo, Rosso Marino. Un bel applauso anche a Massimiliano Borreca. Guardalo. Grazie. Grazie. Ciao.